Stokin Island Che bella Com'è? L'acqua è perfetta Posso fare un po'? Guarda che bella Sì, ma l'Evaldiva Aspetta Ciao Linda Com'è l'acqua? Very, very hot L'hai visto qua tutto il giorno, Rosy? Poi ci sono le stelle marine anche Dove dobbiamo cercarle O sull'isoletta di là O sulla spiaggia di là Sai che non sembra neanche che tu sei nell'acqua Talmente trasparente Veramente Non si vede Bello Poi è bello, oggi non c'è nessuno Ci siamo solo noi Quella Io guardo sto qua e sto qua per due o tre ore Comunque io oggi ho suonato Ring the bell Hai suonato la ring the bell Come fosse un sostantivo Hai suonato la ring the bell Linda non farmi ridere se mi muovo Ci sono quei nuvoletti lì che non mi piacciono molto Ma no no le guardo Ma no no le guardo